Pum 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 Fascia a tutti ragazzi Qui è Kairubo ed oggi siamo con un nuovo video Ed oggi in questa Road to Challenger Parte 57 ragazzi Dovinate cosa vedremo Sì Godir ragazzi Godir, fottutamente Godir vedremo Io vi dico, ho visto Trick2G Fare questo game No? Lui faceva Ho visto Trick2G fare questo game Lui prendeva Godir Tipi smite Con queste rune e con queste master Lo devo fare anch'io Voglio vedere quanto è forte 30 secondi fino a che i minions spavano Mi devi orare ходит a fare un'mmm Non trovo che i caricati Ho scaldato il trinket I nostri spiriti sono sforzati. God, this is real, people! Dai, I'm power. Questo pure è sta Force Blood. Noia, sfondiamo tutto. Noia, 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 noia. Surprese, noia, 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 noia. Forse dobbiamo sbloccare la A per seconda. Ma di solito invade il trick 2g, ma io no. Comunque ragazzi, siamo da Imon D5. Imon D5 è 50, 47, 48, 48, 48, 48. Comunque siamo da Imon D5. Oh, laia di tutti gli occhi. Un sacrificio necessario. Rite degli antichi. Come seconda porterò la A ovviamente. LOL. La tigre non la maxerò per niente, anche se lo maxa io non la voglio maxare. Rite di response. La mia perché rappresenta i complimentiile di tao è vero. 해� benefited più tale... Per il piatto sia libero. GG Ui, finisce, finisce, finisce Eh, ho visto che c'è flash Comunque mi faccio La Feral, poi l'altro item da giungla Qua è la stessa l'indica build di TIRC DG Frozen Earth, Trinity, poi lui che si faceva Cazzo, non mi ricordo Faccio direttamente così perché sono strasso Così No E così, ecco Diversimo se va Oh, io ho pure il TP, quindi Eh, però Da qui ho bisogno Di una world Oh, si faceva TIRC Frozen Earth Questo, se lasciava questo, Frozen Earth Scarpe, Trinity e c'era un altro item Cazzo, qual era? Non mi ricordo qual era Vabbè Sicuramente andrò a invadere il suo russo Perché sono 2 pro Che cazzo, dove c'è la Trinity? Che merda Non mi ricordo Forse è la Bansh Andiamo un po' a counter giungla Andiamo un po' a counter giunglari Mastery Ecco, ragazzo Che merda Fuori Fuori, fuori Qua si regalla Se via Qua c'è questa E le scarpe Cazzo, non mi ricordo Chi de me Boh Che cazzo ho fatto Se voi lo ricordate Vabbè, io credo come farò Comunque Prima lui si fa la Frozen Poi si fa la Trinity Voglio copiare la sua vida, cazzo Non ho mai copiato la pitta Nessuno muore Voglio copiare la pitta Ritrick 2G Cazzo si Cazzo si Cazzo si Cazzo si Ancora pochissime stack Di solito ce ne è un casino Oh Andiamo, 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 ah c'è la Stresina, eh va Di bot Stavo da pure risparmiare quella postiale, però Poi le diamo l'ultimo colpo che finisce così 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 Lì no ulti Ma canteramolo? Eh Ari qua eh Eh guaduca Eh dai trick dai trick Tritto G Quattordici flash minuti Ok Nel senso hanno flashato in quattordici o nel senso al quattordicismo dicela Forse devo difendere la torre ma tanto non ci sarei riuscito No in realtà ci sarei riuscito però Troppo mainstream no? No Moved Oh Oh Bum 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 Oh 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 Hai instillato la tua farm? Questi fushion Ok, ora regaliamo Ok, abbiamo la Landerna Basta quanto corri ho con sta build Basta con le scarpe e corre un casino Allora, regazziamo Facciamo questo Come ricordo queste scarpe si fa Noi, io ora rido Oddio, rido Oddio, rido Oddio, rido, rido, rido Oddio, rido, rido, rido Oddio, rido, rido Oddio, oh, oh, oh Corri, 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 corri Sono 9, mamma mia, regà Tutti che godi, non dimentiché Non dimentiché Oh, fuck Brutta troia Oddio, b**ch Oddio Oddio Oddio, il damage è real Sperto gli occhi Sperto gli occhi Rolto alla natura Buon lavoro Potere Godir is a reale ragazzi Godir is a reale Che cazzo fai a Vittor? Maga è stupido What a joke Mamma mia regà Godir, spammatelo Come chi va a fa che spammatelo Disrespect Poi si re-fulla, il bello è quello Ma resta quanto gli pare Si re-fulla, madonna E di 2-4 Ma questo Godir Forse questa partita è risultata un po' noioso Perché non ho il tipo corrato quasi mai Credo O voi fai finire dallo stesso Godir is a reale Cazzo non mi ricordo l'item Ma dopo sicuramente lì andrò a vedere Cazzo ha flashato a fa' C'è ha flashato a buffo No, Ashミ Non montolo Cazzo ha conoscene Santino свiores O Fu L'PERI O O O S с P O O , O O O O O O O Codri è qui, bro MIME! No, no TP up, bro ... TP up bro La passione della nostra attenzione La superiore Andiamo qua Ho la trozza di Earth e anche la Merkur Sì, siamo arrivati! Che cazzo? Boom! Chodgint My god it is real, god it is real The god is real, c'ho 4k gold 4k gold, 10 stack, sorry, 2k, 2k, 2k Non puoi questi dati, Rennano, dai God it is real, mi faccio i golem e mi regallo, mamma mia regà, spammate God it, tiè 128 minion, 3, 0, 4 I Drake è così a buff poi Go, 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 go Oh Oh, bene Caffanculo, stiamo così, va Poco spawn è rosso Deve essere mio Deve essere il mio rosso Questa è la Surrender 31 sei ragazzi, li abbiamo arrati Mamma mia Chi è che c'ha le morti? Hanno tutti le morti tranne me e Leona Se la stavisca prima col Baron, ecco perchè ha flashato, la capisco Di orleona no Di orleona no Ok Ok Mosa piazza il blu 16 stack God it is real Vediamo se si rendano Se non me si, non mi sono assolutamente Non mi sono tutti gli nautic Mamma mia regà, tra poco inizio pure scuola Riven piace Ciao Riven How are you? GG well played ragazzi The god it is real L'abbiamo vinto E spero che l'abbia reccata tutta la partita Ok no, perchè tante volte poi Come dicevo, ma che cazzo è successo Mie ragazzi Più 18 Solo più 18 ragazzi Però va bene così God it is real Io spero che il game vi sia piaciuto ragazzi Se vi è piaciuto un bel like Se vi fa condividere, se vi fa commentate Ci tengo molto che questo video vi sia piaciuto Perchè veramente ho giocato al massimo delle mie potenzialità E credo di aver giocato anche bene abbastanza E utile non lo so da tanto Quindi, bella a tutti Anzi ragazzi Anfaccio a tutti Ragazzi lupo, bella